Ça n'a rien de naturel. Il suffit de la regarder tomber. Regardez-moi ça. C'est assez impressionnant quand même. Hein? Voilà. On est au fin fond de l'Ardèche. Aucune industrie, aucune route importante, aucune voie de communication. On est perché sur une colline. Voilà. Voilà ce qui tombe. Voilà. Mangez bio, messieurs, dames. Hein? Ne vous gênez pas. Ne vous gênez pas. Respirez le grand air. Voilà une toile d'araignée. Derrière ce fil-là, c'est du chantrail. Ça, c'est pulvérisé avec les chantrails. Je vais prélever de la toile d'araignée pour montrer la différence. Et voilà, presque plein de pieds. Voilà. Là, j'ai prélevé de la toile d'araignée. En apparence, ça ressemble. Quand on les place l'un à côté de l'autre, on voit que ça ne ressemble pas du tout. Et alors, surtout celui-là, vous allez voir, il brûle au feu. Il brûle, il noircit. Alors que le chantrail, lui, ne brûle pas, il se rétracte, il reste blanc. Enfin, les fils de la Vierge. Alors moi, je vis à la campagne, et quand on vit à la campagne, vous savez, on sait très bien faire la différence entre les toiles d'araignée, ou les fils d'araignée, qui peuvent être un peu partout, et les fils de chantrail. Déjà, je vais vous donner un premier indice. Le fil d'araignée, même tout seul, est très résistant. Quand vous tirez dessus, ça résiste tout. Le fil de chantrail, lui, il n'a aucune résistance. Il est complètement élastique. Vous avez presque l'impression de taper dans du vide. Voilà, quand vous le récoltez. Alors que si vous touchez un fil de toile d'araignée, vous allez voir, il y a de la résistance, et avant d'arriver à le rompre, boum! Et au moment où vous le rompez, vous sentez vraiment la craquelure. Deuxième expérience que vous pouvez faire, je vais vous montrer, très simple. La toile d'araignée, lorsqu'on la soumet à une flamme, brûle. Voilà. Elle brûle, et une fois qu'elle a fini de brûler, il y a une partie en cendre, tout, etc. Le fil de chantrail, lui, ne brûle pas. Il se rétracte, comme du plastique. Regardez bien. Mais il ne brûle pas.
Au 13-11-2010, on a reçu une pluie de fibres d'origine inconnue, des fils longs de 20 mètres de long. On a récupéré ces fibres, puis nous avons effectué une culture bactériologique avec ces derniers. Como si fueran hilos. Él nos decía que era como pegajoso, gelatinoso incluso, que se podían estirar, alargar, mira, ahí vemos cómo cae, que se alargaban de hasta 15 o 20 metros. Pedían nuestra ayuda porque, claro, dice que ellos ya no tienen más medios, ni físicos ni económicos, para que alguien les pueda dar una solución. Y nosotros, que tenemos contacto con muchos laboratorios, pues tal vez si siguen conservando alguna muestra la podamos analizar. A disease that has specific things in common with all parties that are developing these symptoms. They have fibers that grow out of their body, and these fibers burn at 1,400 degrees or more. Silicone present, and also silica, crystals, okay? Mm-hmm. That was in phase 1. Phase 2 showed high-density polyethylene fiber. Io mi chiamo Giorgio Pattera, sono di Parma, sono laureato in scienze biologiche, sono giornalista pubblicista e mi sono interessato al problema chemtrails o scie chimiche che dir si voglia per caso, in quanto un carissimo amico e collega per altre motivazioni mi ha chiesto nell'ormai lontano dicembre del 2005 se accettavo di analizzare l'acqua piovana caduta in provincia di Milano, che lui sospettava contenere delle sostanze che non dovevano esserci. Le abbiamo analizzate e abbiamo trovato quello che non solo non mi aspettavo e non ci aspettavamo di trovare, ma quello che non ci dovrebbe essere, e cioè una serie di elementi chimici sotto forma cristallina che nell'ambiente, soprattutto con le precipitazioni, non dovrebbero assolutamente essere passibili di essere inalati o comunque ingeriti una volta che l'acqua piovana contamina le coltivazioni di vegetali o quant'altro dall'uomo, perché sono potenzialmente pericolose. Con questo nessun tipo di allarmismo o di catastrofismo, però quando si trova un 83% di quarzo in queste precipitazioni, io ritengo che non sia assolutamente accettabile una cosa del genere. Una volta appurato quello che c'era in queste acque piovane, io mi sono ricordato che molti anni prima mi erano arrivati un po' da tutta Italia dei campioni, sempre da analizzare, non di acqua piovana, ma di filamenti strani. Nell'ottobre 2001 un testimone oculare che raccolse questi polimeri in seguito al passaggio di uno stormo di aerei non identificati sul cielo di Roma mi mandò questi campioni che io analizzai e riuscì solamente a determinare la natura di questi filamenti come polimeri di probabile origine organica, non biologica. Molti polimeri invece, pur essendo derivati organici, sono di sintesi, cioè l'uomo li ha fabbricati in laboratorio. La cosa si è ripetuta sia per i filamenti caduti ad Alessandria nel 2002, per gli stessi filamenti caduti ad Argenta a Ferrara nel 2003, per Mondovì nel 2007 e finalmente, come dicevo prima, nel nord Italia, tre quarti del nord Italia, tra il 5 e il 9 novembre del 2008, tra cui a Parma. Ecco, in questo caso la nostra fortuna è stata quella di avere una caduta di questi filamenti proprio in una zona, non su tutta Parma, attenzione. Al termine di questo passaggio, di questo andirivieni, si sono anzi depositati questi filamenti. Bene, a questo punto sorge la domanda: passa un aereo, che sia civile o militare, identificabile o no, passeggeri o cargo, quello che è,
Posso io collegare la caduta di questi polimeri, che sono polimeri, al passaggio di aerei? C'è un anello che manca. Se un aereo passa e sgancia queste cose deve avere un motivo. Però il motivo non è sganciare il polimero, il motivo è sganciare un qualche cosa che è attaccato al polimero, per cui il polimero fa da vettore, come un paracadute supporta un essere umano o un carico, sganciano un qualche cosa che è attaccato a un qualche cos'altro. Allora il cristallo che noi poi rinveniamo nelle precipitazioni è quello dei metalli pesanti, appunto detto alluminio, bario, silicio, titanio, quarzo, eccetera. Il vettore è probabilmente questo polimero. Noi di Galileo, la Galileo è il nome della sede del CUN di Parma, già dal 2007 abbiamo informato, perché siamo stanchi di essere tacciati da ufologi che vedono alieni dappertutto o che si nascondono dietro una tastiera. Noi andiamo sul campo e facciamo delle analisi, quindi tutto quello che abbiamo finora individuato non è patrimonio nostro, è patrimonio della comunità. Quindi noi abbiamo fatto un esposto a tutte le istituzioni di Parma, ARPA, università, assessorato all'ambiente, eccetera. E ovviamente, dico ovviamente perché si può immaginare, di risposte concrete non ne abbiamo avute. Per cui qualunque persona voglia contattare il sottoscritto o Galileo Parma o il CUN o comunque mettersi in contatto con noi siamo disponibilissimi a fornire a loro le stesse documentazioni che abbiamo noi. Però attenzione, vorrei precisare che non ci si può basare esclusivamente sulle nostre analisi, perché visto che il fenomeno è diffuso in tutta Europa, non solo in Italia, tant'è vero che sono state fatte 2 interrogazioni parlamentari al Parlamento europeo da parte di tedeschi e olandesi e 7 interrogazioni parlamentari al Parlamento italiano, questo è un fenomeno globale, quindi come tutti i fenomeni globali va affrontato globalmente. L'importante è che questi campioni vengano raccolti con un certo protocollo che noi possiamo fornire, che non è difficile, lo può fare chiunque, non un laureato in chimica, siano conservati in un altrettanto contenitore fatto apposta, diciamo, che si trova anche in farmacia, ma soprattutto che sia inviato tempestivamente al nostro indirizzo, perché anche se, ripeto, questi filamenti, essendo dei polimeri, non sublimano e quindi durano nel tempo, ripeto, da novembre a oggi noi li abbiamo ancora conservati intatti, è tempestiva la connotazione, il collegamento con eventuali passaggi di aerei non convenzionali, cioè privi di contrassegni se sono civili o militari, nella zona dove sono caduti i filamenti,